Ehi, meglio, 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 meglio! Ehi! Che confusione! Sarà perché viviamo un'emozione Che sale piano piano E' sempre più vicino E' il mio salto Con cui mi ridi della nuova E' il mio salto Con cui mi ridi della constrratese Per risurre Per risurre Che i momenti E' quello che vai in Italia E' il mio salto E' il mio salto E' il mio salto in Italia Grazie a tutti. Grazie a tutti.